Bueno, esta es una obra de gran formato que hicimos hace 5 años atrás o 6 años atrás en la Ruhr Triennale, un festival en Alemania. Questa è un'opera comunque abbastanza grande che abbiamo fatto 5-6 anni fa in un festival teatrale in Germania. Es una obra que se llama Diamante y que básicamente es como un pequeño pueblito construido dentro de una nave, de un galpón. Questa si chiama Diamante e rappresenta un piccolo villaggio che si trova all'interno di una nave. Y cuando los espectadores entraban, lo que podían hacer era circular libremente por el pueblito. Quello che potevano fare gli spettatori era circolare liberamente per il villaggio per il paesino. Y lo que había eran 9, 10 pequeñas casas dentro de las cuales había distintas situaciones, distintas escenas, y los espectadores podían ir circulando de una casa a la otra y en cada una de esas escenas había como un pequeño momento en la vida de los habitantes de este pueblo. C'erano 9-10 case in cui gli spettatori potevano tranquillamente entrare e ognuna rappresentava una scena diversa, che era vita quotidiana, qualsiasi altra cosa. Entonces lo que se generaba era que según la combinación de escenas que iban haciendo los espectadores, iban construyendo un poco su sentido de la totalidad, porque cada una de estas escenas, cada una de estas historias estaban de alguna forma combinadas con las otras para contar la historia de este pueblo. E in base poi alle combinazioni che ogni spettatore faceva, raccontava una storia diversa, gli dava un senso diverso. Era una obra muy larga, duraba casi 7 horas y era de alguna forma una experiencia más cercana al teatro inmersivo, esta palabra un poco de moda en los últimos años, donde es verdad que es una experiencia muy distinta para los espectadores esto de poder ser parte físicamente de una obra. Si bien en este trabajo no había una interacción entre el público y los actores, no había un diálogo directo, es cierto que la experiencia individual de cada uno de los espectadores cambiaba absolutamente según los recorridos que iban tomando a lo largo del desarrollo del pueblo. Era un'opera molto lunga, durava circa 7 ore e appartiene a quello che oggi è chiamato teatro immersivo e lo spettatore quindi faceva molto parte dello spettacolo, però non interagiva con gli attori, non c'era dialogo. Una de las cosas que a nosotros nos interesa mucho también es la relación entre los individuos y la ciudad, entre las personas y el espacio público, en el sentido de cuáles son las historias que están ocultas en los espacios públicos y que no son visibles a simple vista. Quello che ci interessava è la relazione della persona con la città, ovvero quali sono le storie nascoste, le storie che nessuno conosce della propria intimità. Digamos que esta obra es una experiencia un poco extrema, muy grande, algo que no se puede hacer todos los días, claramente, solo con un gran festival atrás, pero nos permitió a nosotros también seguir investigando en esta relación de qué sucedía cuando el espectador es corrido un poco de su lugar más tradicional de espectador pasivo. Comunque era un istinto molto grande che non può essere fatto tutti i giorni, però comunque volevamo riproporre questa idea di cosa succede quando il pubblico è più coinvolto nello spettacolo. Era muy interesante lo que sucedía también para nosotros porque obviamente todo el espectáculo, digamos, estaba compuesto de estas 10, 11 escenas que duraba cada una 10 minutos más o menos y se repetía luego como un loop. Entonces todos los espectadores podían ver toda la obra, pero la combinación que cada uno hacía que finalmente la historia que se formara en sus cabezas fuera muy distinta. Ogni scena, che erano circa 10-15, si ripetevano continuamente come in un loop e gli spettatori li vedevano in ordine diverso, di conseguenza ognuno aveva un'idea molto diversa di quello che era lo spettacolo, quindi la storia era diversa per ognuno. Y resalto eso porque una de las cosas que a nosotros nos interesa como compañía tiene que ver con esta idea de el teatro recordado, o sea, cómo todos transformamos en nuestra memoria lo que hemos visto en una obra de teatro. La nostra idea è il
teatro ricordato, ovvero come l'opera rimane impressa nella nostra memoria, come la ricordiamo dopo. Justamente hacer esta obra nos llevó a darnos cuenta que los recuerdos que cada uno de los espectadores y espectadoras tenían sobre la obra eran extremadamente distintos. Ci siamo resi conto che l'impressione e il ricordo che gli spettatori avevano erano molto molto diversi rispetto all'altro. Y lo que eso sucedía era que cada uno construía una nueva ficción encima de nuestra ficción. Y eso es algo que en general se puede aplicar siempre al teatro, porque el teatro, por su naturaleza efímera, por más que luego existan fotografías, videos y otros recuerdos, en verdad lo único que existe es el relato que cada uno inventa sobre lo que ha visto. Quindi l'idea, la storia di ogni spettatore si costruiva sopra la nostra, e quello che succede un po' sempre praticamente nel teatro, ovvero ognuno ha una percezione molto diversa, e anche perché il teatro è qualcosa di effimero, qualcosa di veloce, ci rimane soltanto l'impressione che ci lascia. Y a partir de ahí desarrollamos otro proyecto que se llamó El Público directamente y que fueron 3 películas que hicimos en 3 distintas ciudades. Un altro progetto è il pubblico, sono 3 film che abbiamo proposto in 3 diverse città. Que lo que tenían en común estas 3 películas era que las 3, una se hizo en Buenos Aires, la otra se hizo en Atenas y la otra en Bruselas. Las 3 comenzaban con un público llegando a ver una obra de teatro. Questi 3 film, che sono stati proposti a Buenos Aires, Atene e Bruxelles, iniziavano con questo pubblico che entrava in sala per assistere a uno spettacolo. La película comienza, vemos al público, pero no vemos la obra de teatro que ellos están viendo. Quindi il film inizia, vediamo il pubblico che vuole assistere allo spettacolo, ma non vediamo lo spettacolo. Y lo que la película muestra, cada una de estas 3 películas, es luego 24 horas en la vida de 10 espectadores, más o menos, que han visto estas películas, estas obras de teatro. Quindi il film si basa sulle 24 ore di 10 spettatori che hanno visto questo spettacolo, questa opera. Estaba tratando de ponerlo primero, pero parecía que no se puede. Valentina. Valentina? Bueno, no importa. En definitiva, lo que nos interesaba a nosotros es que cada una de estas historias de los espectadores, lo que hacíamos era contar distintas historias y distintas experiencias de espectadores que fueron a ver una obra de teatro, y que lo único que tenían en común era que en algún momento de cada una de estas historias alguien le contaba a otra persona: ayer fui a ver una obra de teatro, y le narraba una escena de esa obra de teatro que ellos habían visto y que nosotros no. Quindi ognuno ha avuto un'esperienza diversa quando ha visto questo spettacolo, e queste 10 persone, una cosa che hanno fatto tutti era di raccontare una scena a un'altra persona. Entonces, lo que sucede cuando ves estas películas es que en realidad estás viendo la vida de los espectadores, pero también a través de sus relatos estás reconstruyendo la obra de teatro a través de distintos fragmentos. Quindi lo spettatore ricostruisce lo spettacolo e la trama ascoltando le storie di questi 10 spettatori che le raccontano alle altre persone. Lo que a nosotros nos interesaba fundamentalmente era esta idea de cómo los espectadores transforman en su memoria las obras de teatro, o sea, cómo cada ficción en realidad está construyendo otra ficción. Quello che ci interessa è come ogni spettatore trasforma un'opera di teatro, e quindi come la sua immaginazione si sovrappone a quella dello spettacolo, dell'opera. A mí me gusta mucho una frase de Borges que citamos bastante en nuestras charlas, que es esta idea de que todos escribimos ficciones mientras somos escritos por las ficciones. Tutti scriviamo delle opere di immaginazione, e tutti siamo frutto di opere di immaginazione.
Porque hay algo en ese sentido que a mí me resulta interesante, que es que todos estamos produciendo ficción, seamos artistas o no, porque además en este momento todo el mundo construye una ficción de sus propias vidas, y al mismo tiempo todas nuestras experiencias están de alguna forma signadas por las ficciones que hemos ido consumiendo desde el comienzo de nuestras vidas. Quindi noi siamo in realtà tutti degli artisti perché sempre noi inventiamo, creiamo delle storie di immaginazione e allo stesso tempo le nostre esperienze sono segnate dalle altre che ascoltiamo. En ese sentido, estas películas para nosotros eran como una forma de correr el foco también como creadores y dejar de pensar solamente qué es lo que sucede en el escenario y empezar a pensar también qué sucede con las personas que están sentadas en el público. ¿Qué les pasa con las obras que nosotros creamos? ¿Tienen algún tipo de influencia en ellos o no? ¿Quiénes son los espectadores de una obra de teatro? Quindi abbiamo spostato il focus su quello che succede all'interno della persona che guarda l'opera, come viene influenzata, che cosa cambia dentro di lei. Pero por supuesto nosotros como grupo no somos sociólogos, no somos filósofos, seguimos siendo artistas, entonces el acercamiento que queríamos tener a esto era un acercamiento ficcional. No queríamos hacer una investigación documental sobre quiénes son los espectadores, sino que queríamos imaginar ficcionalmente quiénes son esas personas que ven nuestras obras de teatro. Ovviamente non siamo sociologi, non siamo dei filosofi, siamo degli artisti e quindi l'obiettivo non è creare un documentario, semplicemente vedere come l'immaginazione di queste opere è diversa in base alla persona che le guarda. Y en ese sentido, esta combinación entre cómo la memoria distorsiona las obras de teatro y cómo las obras de teatro transforman las vidas privadas de las personas que van a verlas, es algo que para nosotros es muy estimulante para pensar. Quindi la combinazione tra come poi la memoria cambia, in certo modo distorce quello che abbiamo visto e allo stesso tempo ha delle influenze sulla nostra vita. Questo è quello che a cui siamo interessati. En este sentido, para bueno, quienes no hayan visto todavía la obra, que es la obra que estamos presentando aquí en el Piccolo, tiene también bastante que ver con la idea de cómo una obra puede ser reconstruida a través de la memoria, cómo participar en una obra de teatro cambia la vida de una persona y cómo ser espectador de esa ficción también transforma a las personas. Quindi l'idea base dell'opera è come dopo aver visto uno spettacolo questo cambia nella nostra memoria, come cambia noi come persone e come poi questa esperienza a lungo andare ha degli impatti sulla nostra vita. ¿Vamos bien hasta aquí? Ok. ¿Alguna pregunta o algo sobre lo que estamos diciendo? Domande? No? Ok, bien, muy bien. Bueno, hay algo en ese sentido que para nosotros siempre es muy interesante pensar cómo una ficción dialoga con la vida. O sea, por supuesto que cuando pensamos en el público, no creemos que nuestras obras tengan siempre un impacto genial o un impacto positivo, desde ya que mucha gente sale del teatro y se olvida de la obra al instante, y eso es también parte de lo interesante, no fantasear con que lo que nosotros hacemos transforma absolutamente una vida. Non abbiamo la pretesa di trasformare la vita delle persone con queste opere, è più che altro pensare come l'impatto che hanno appunto sulla vita delle persone, sia un impatto positivo ma può essere anche un impatto negativo. A mí justamente insisto con esto porque es una de las cosas que más me interesa, que es, me genera mucha intriga imaginar cómo cada persona puede recordar y renarrar luego cualquier obra que haya visto, no solo las nuestras, cualquier obra, o sea, de qué manera podemos transformar una obra que narramos. Mi interessa molto capire come le persone ricordano le opere e come le raccontano anche alle altre persone. Porque además creo que esto también tiene mucho que ver con cómo todos inventamos nuestra vida cada vez que la narramos, cómo todos transformamos nuestro pasado cada vez que volvemos a contarlo.
Si lega al fatto come noi ogni volta inventiamo la nostra vita e anche in un certo senso cambiamo il nostro passato quando torniamo a raccontarlo a qualcuno. Y también desde un lugar un poco más amplio, más social, más político, creo que también es relevante en este momento pensar cómo se inventan las historias o cómo las sociedades se cuentan a sí mismas. Anche da un punto di vista sociale è interessante capire come vengono create le storie. Me parece que estamos justo en un momento de historia, no solo en América Latina, sino también en Europa, donde muchas veces las sociedades están en conflicto porque intentan volver a contar su historia desde un punto de vista diverso. Siamo in conflitto anche oggi socialmente perché ogni società vuole raccontare la sua storia da un punto di vista diverso. En ese sentido, por ejemplo, en la Argentina en este momento, que tenemos un gobierno de extrema derecha, hay como una lucha muy fuerte por ver cómo se cuenta la dictadura argentina, que era una especie de consenso democrático sobre el punto de vista que la sociedad tenía sobre eso, y ahora hay un intento de reescribir esa historia. Ad esempio, in Argentina oggi il governo di estrema destra e sta cambiando un po' la narrativa riguardo alla dittatura passata, ovvero viene vista in una chiave diversa. Por eso esta idea de cómo todos construimos ficciones a través de hechos históricos o cómo construimos ficciones a través de cosas que nos suceden, me parece que tiene una dimensión más individual, más filosófica, si queremos, sobre cómo se cuenta una vida, pero también tiene una dimensión social y política que es cómo las sociedades se cuentan a sí mismas. Quindi, come individualmente ogni persona è autore della propria vita per immaginazione, allo stesso tempo anche da un punto di vista sociale, come questo ha un impatto però su tutti, non soltanto su se stessi. Esto por casualidad, ahora no se está viendo, no importa. Y en ese sentido, algo de lo que quería proponerles que hiciéramos hoy juntos tiene que ver con un ejercicio para seguir pensando estas ideas. Quindi l'esercizio che voglio proporvi oggi riguarda sempre come riscrivere ed elaborare queste idee. Yo en ese sentido soy bastante práctico. Práctico en el sentido de que me parece que todo lo que hagamos nosotros como artistas está bueno pensarlo como la posible semilla de algún proyecto concreto. Io sono molto pratico, quindi anche in questi esercizi voglio anche capire come poi tutte queste idee potrebbero essere utilizzate. Insisto con esta idea de que no somos sociólogos, no somos filósofos, somos artistas y intentamos, más allá de la reflexión teórica y conceptual sobre lo que hagamos, intentamos hacer cosas concretas, intentamos hacer obras. Quindi, ripeto, non siamo sociologi, non siamo filosofi, siamo degli artisti e sì, possiamo riflettere sul punto di vista più teorico, ma quello che mi interessa davvero è la parte pratica. Exactamente. Con lo cual, si bien el ejercicio que vamos a hacer hoy es pequeño, es a lo largo de poquito tiempo, me interesa que quizás en el futuro esto pueda llegar a disparar trabajos concretos de cada uno de ustedes. Gli esercizi che faremo oggi sono piccoli, non ci vorrà molto tempo, ma quello che mi interessa è se magari voi nel futuro potrete utilizzarli. Ok. ¿De acuerdo? ¿Todo bien hasta aquí? Bueno, genial. Entonces, lo que quería proponerles es, vamos a hacer un trabajo de escritura, pero no se asusten. La idea no es que se vuelvan de pronto dramaturgos. Faremo gli esercizi di scrittura, ma non temete, non pretendo che voi diventiate drammaturghi in 5 minuti. Sí, sí, y estamos en confianza. Todo lo que sucede aquí solo se comenta aquí. O sea, todo lo que pasa aquí muere aquí. Tutto quello che succede qui rimane qui, muore qui. Sí, sí, es importante porque, bueno, nada, me parece que también a mí me pasa inclusive, o sea, yo trabajo siempre con bueno, como les decía antes, con un grupo, trabajo siempre con la misma escenógrafa, con el mismo músico, con la misma productora y el mismo iluminador, y creo que siempre el primer paso para trabajar en grupo es absolutamente eliminar la vergüenza de tirar ideas aunque sean malísimas, de proponer ideas aunque sean malísimas. Sì, è importante creare un ambiente in cui una persona può lavorare senza vergogna, infatti io lavoro sempre con gli stessi produttori, la stessa scenografa, e quindi è importante creare un ambiente in cui tutti possono dire anche un'idea pessima, ma viene comunque ascoltata.
Y también defiendo mucho el trabajo colectivo en teatro. Me parece que el teatro siempre es una experiencia colectiva y más allá de que yo sea el autor y el director de nuestras obras, la verdad es que todas nuestras obras son un trabajo en grupo, son un trabajo colectivo. Sì, il teatro è un lavoro in gruppo, ognuno ha il suo ruolo, però si lavora tutti insieme per lo stesso scopo. No sé cómo es en los últimos años la tradición en Italia, pero en Argentina, por suerte, existe algo bastante colectivo donde los actores pueden opinar absolutamente sobre la dramaturgia, el escenógrafo puede opinar sobre la dirección, el director puede opinar sobre la música y nadie se ofende, cosa que es importante, porque sí, me parece que genera una democratización del teatro y sobre todo un ambiente creativo mucho más interesante que una organización verticalista. Io non so come funziona in Italia, ma in Argentina lavoriamo molto insieme, ad esempio anche uno scenografo può avere delle opinioni, delle proposte riguardo alla scenografia e nessuno si offende, perché alla fine l'obiettivo è creare un'opera bella. Bien, muy bien. Entonces, la propuesta inicialmente sería que cada uno de ustedes imagine la vida de un espectador que va a ver una obra de teatro. Ognuno di voi deve immaginare la vita di uno spettatore che va a vedere un'opera di teatro. Esta obra de teatro puede ser una obra real o puede ser una obra inventada. Può essere un'opera reale oppure inventata. Lo que es importante es que imaginemos que ese espectador o esa espectadora va a ver esta obra de teatro y qué le sucede con esa experiencia durante las 24 horas siguientes. No inventar completamente una biografía, pero sí inventar un personaje, inventar o pensar una persona real, puede ser una persona real o puede ser un personaje. Allora, ci interessa capire questo spettatore che va a vedere l'opera, che cosa fa le 24 ore successive. Non dovete inventarvi un'intera autobiografia, però capire che cosa succede, alcuni spunti della sua vita, e può essere un personaggio reale, può essere anche un personaggio inventato, immaginario. Y tenemos que pensar qué obra de teatro va a ver este espectador o esta espectadora. Bisogna anche capire che opera di teatro va a vedere questo spettatore o questa spettatrice. Ahora, hay muchísimas posibilidades. Puede ser que la persona que va a ver esta obra de teatro le gusta la obra, no le gusta, le parece malísima, le parece genial. Lo que queremos investigar un poco es qué sucede con esa obra de teatro y esta persona individual. Quindi ci sono molte possibilità in questo punto. L'opera può piacere, l'opera non può piacere, quello che ci interessa davvero è cosa succede dopo, come questa opera che impatto ha sulla vita della persona. Entonces, la idea sería que cada uno de ustedes pueda escribir un texto breve, muy breve, de una página o de algunas líneas, contando un poco la vida de este espectador o de esta espectadora y de la obra de teatro que fue a ver y qué le sucede con esa experiencia. ¿Se entiende? Deve scrivere un testo breve che può essere al massimo una pagina e deve raccontare la sua vita e poi parlare un po' dell'opera. Sì, esatto. Raccontare anche un po' dell'opera e poi cosa succede successivamente, quindi l'impatto che l'opera ha sulla vita. ¿Se entiende? ¿Más o menos? Sí, ¿vamos bien? Ok. Tenemos que contar también la obra que va a ver. Sí, por lo menos un fragmento. No es puede necesario ser que nuestra. Puede ser una obra de ustedes, puede ser una obra, a veces, digamos, si ustedes, sobre todo la mayoría, son realizadores de teatro, actrices, actores y demás, conviene incluso que piensen en alguna obra en la que ustedes hayan estado involucrados. Eso sería todavía más interesante, o sea, si pueden pensar en alguna obra en la que ustedes hayan participado. Può essere un'opera vostra oppure un'opera a cui voi avete partecipato. ¿De acuerdo? Esa es una opción. La otra opción es que inventen completamente una obra de teatro e imaginen un espectador, o sea, que sea todo ficción. Ustedes pueden decidir cuál es el grado de documentalismo o de realismo que quieren darle a la idea. Oppure può essere tutta immaginazione, anche l'opera può essere un'opera che avete inventato sul momento e quindi tiene un po' meno l'aspetto documentario, possiamo dire. Scusa? Può essere un'opera totalmente di immaginazione, quindi non un'opera in cui siete coinvolti e quindi in questo caso viene un pochettino meno l'aspetto documentale. ¿Ok? ¿Claro? ¿Más o menos? ¿Alguna pregunta? ¿En qué vamos a conocerlo?
En italiano, sí, sí, sí. Bien, ¿tienen todos algo para escribir? ¿Alguien necesita una lapicera, hojas? No. Quizás, sì. In che forma? Può essere, ci possono essere dei dialoghi, è tutta narrativa? Muy buena pregunta. Sí, me olvidé de decirlo. Puede ser en cualquier formato que ustedes deseen. O sea, puede ser un diálogo, puede ser una descripción como un relato, puede ser como una pequeña escena. O sea, el formato es decisión de ustedes, pero no es necesario que ya tenga un formato teatral, porque luego con esto vamos a hacer otra cosa. Entonces, no piensen esto como si fuera ya una escena de una obra de teatro, salvo que les resulte más fácil escribirlo de esa manera. Perdón. Grazie. Non deve per forza avere il formato dell'opera teatrale, può essere un dialogo, può essere una descrizione, può essere anche un misto di entrambe le cose. Pero, insisto, es como un primer paso. Luego con esto haremos otra cosa. O sea que no tienen que pensarlo como si fuera ya esto una pequeña obra de teatro. È un primo passo, una prima fase, non deve essere tutta l'opera completa. ¿Ok? Bueno, tomémonos unos minutos, un rato, y luego cuando terminen leeremos algunos de estos trabajos y les cuento luego cómo seguimos. ¿Puedo escribir en el móvil? Sí, puede ser en el móvil, sobre una hoja, en la computadora, lo que tengan a la mano. Adesso lavoriamo per qualche minuto e dopo ci vediamo. Bueno, muy bien. Vamos a frenar aquí, así nos queda tiempo para el resto de los ejercicios. Fermiamo qui se non abbiamo più tempo per gli altri esercizi. Muy bien, ¿quién quiere empezar a leer con confianza, sin timidez? Chi vuole iniziare a leggere, sicuri? L'ho scritto in spagnolo, quindi devo leggerlo in spagnolo. Non è una cosa che è successa, ma è una cosa che potrebbe succedere in realtà. ¿Te has inspirado en alguna obra Estoy real escribiendo o es estoy escribiendo una obra sobre un acontecimiento importante. Yo vivo en Pavía. Sí. Y el próximo año se celebran 500 años de una batalla muy importante, che è la battaglia di Pavia. E quindi, cioè, è una cosa che secondo me potrebbe succedere con questa opera che sto scrivendo. Perfecto. Bruno tiene 50 años, está divorciado. Hago una pregunta, si lee en español, ¿se comprende? Ovvio, posso tradurlo anche, sì. non è un problema, posso fare la traduzione. Está bien en español. ¿Está bien en español? Sí. Quizás si lo lees despacio podemos hacerlo directo en español. Bruno tiene 50 años, está divorciado, tiene 2 hijas que no viven con él y no tiene mascotas, está solo. Además, es el alcalde de la ciudad, es abogado y fue elegido por un partido de derecha. No ha sido reelegido. Su trabajo como alcalde terminará en un mes. Pero antes, ha logrado organizar un gran evento para conmemorar los 500 años de una batalla importante ocurrida en su ciudad. La función es esa misma noche, pero llega tarde porque la reunión con el nuevo alcalde, que es de extrema derecha, duró más de lo esperado. Cuando llega al teatro, la gente grita y pifia. Al público no le gusta lo que está viendo y le echan la culpa a él, al alcalde. Sí, fue su culpa. No debió confiar en los profesores de la universidad que le recomendaron a ese dramaturgo extranjero que estaba interesado en participar en el proyecto. Lo único que el alcalde ve sobre el escenario es a una mujer desnuda que habla mal de todas las guerras
y dice que los italianos deberían comprender a los palestinos porque ellos también fueron conquistados por potencias extranjeras, que no les dejaron en el pasado formar un país propio. Bruno se va del teatro, está cansado. Esta ya no es su lucha. Esa noche no duerme más que un par de horas. A la mañana siguiente, a primera hora, el teléfono comienza a sonar. Sabe que son los vecinos ilustres, burgueses, nacionalistas, que no votaron por él. Sin embargo, algo comienza a cambiar en su interior. Se da cuenta que no les debe nada. Ellos no lo reeligieron. Prefirieron a otro más radical que él. Siente que ese dramaturgo extranjero lo ha vengado. Ha decidido que no cancelará las siguientes funciones. Será su regalo para la ciudad. Apaga el celular y sonríe. Hoy es un buen día. Muy bien, muy bien. ¿Está claro para todos? Sí. Perfetto, muy bueno. Chi quiere continuare? Sono dei pensieri, non è un testo completo, quindi... Perfetto. In un piccolo paesino arriva un gruppo di ragazzi che vuole mettere in scena Risveglio di primavera. Questo spettacolo arriva in questo piccolo paese, ma ovviamente come tutti i piccoli paesi anche le persone che vivono in questi paesi sono molto un po' scontrose rispetto alle tematiche di cui parla poi lo spettacolo. Cecilia, la protagonista, è una ragazzina di 15 anni, fa la scuola nella città grande, quindi ogni giorno deve prendere un pullman avanti e indietro per più di un'ora di tragitto. Questa cosa le impedisce di costruire di fatto dei legami con i suoi compagni di scuola, di crescere con i suoi compagni di scuola. Da qualche mese vive da sola con il padre, che è un omone di 60 anni ed è super protettivo. Le dice sempre come un mantra: tu sei ancora la mia piccola bambina. Durante una cena stanno mangiando delle uova e degli spinaci. Cecilia chiede al padre perché tutti nel paese si stanno ribellando allo spettacolo che è appena arrivato, il cui titolo le sembra in realtà così delicato, così tenero. Il padre svia, sembra nervoso e le impedisce ovviamente di andarlo a vedere. Cecilia è divisa tra la volontà di rispettare quello che il padre le ha detto e la sua grande curiosità. Vuole in realtà rispettare il padre perché è l'unica persona che le è rimasta. La mamma le è morta circa qualche mese fa e i due hanno sofferto ovviamente tanto. Alla fine Cecilia va a teatro ma non entra. Si siede di spalle alla porta del teatro, all'uscita degli artisti, e ascolta tutto lo spettacolo da lì. Lo ascolta vicino a un grande bidone, ma ascolta ogni cosa, ogni battuta che viene detta. E ogni tanto si alza e guarda da una piccola finestrella i camerini degli attori e nella sua testa quelle persone iniziano a corrispondere con le persone che lei ha sentito. E quindi si immagina il suo risveglio di primavera. Passa tutta la notte a pensare e ovviamente le tematiche le frullano nella testa. Vorrebbe andare dal padre, vorrebbe dirle che è stato tutta una menzogna, che non le ha detto niente per tutta quanta la sua vita. Ogni sera ritorna lì, fino all'ultima sera, quando prende coraggio ed entra di nascosto, si siede nell'ultima panca e guarda lo spettacolo. Esce, però è delusa, è triste, si sente come se tutto fosse stata una menzogna, tutto è così diverso e strano da come si era immaginato lei tutto lo spettacolo e questa cosa la rende molto fragile, molto molto delusa. Ritorna dal papà e senza dire niente gli chiede scusa. Muy bien. La protagonista sono io e
E mi sono fatta un po' prendere dal flusso di coscienza attraverso un ricordo di uno spettacolo, forse lo spettacolo che più mi è rimasto impresso in tutta la mia vita da spettatrice. Allora, il lampadario di ghiaccio che man mano si scioglie sulle braccia e sulla testa di Amleto, Necrosis, e il dramma dell'identità perduta ormai posseduta. Cos'è rimasto di quel ricordo? E dell'emozione forte tra il buio della scena e la brillantezza delle gocce intrise di luce, il silenzio, e poi ancora il silenzio in una scena vuota di colore, ombra e luce, il bianco e il nero. Sì, sono io, tanti anni fa. Chissà, allora era diverso, c'era la volontà di scavare, andare dentro e scoprire la profondità delle cose rimaste nell'ombra. Ora è diverso, il ricordo è piacevole, memoria di un momento, passaggio del tempo, luce, colore e un raggio di sole. È ancora primavera e tra poco sarà estate. Bello ricordare, trasformare e aprire una finestra chiusa, un paesaggio fatto di mare, orizzonte e schiuma di onde, una donna alla finestra, Matisse e il colore. Un po' di solitudine e tante prospettive. Matisse e il colore, campiture di rossi, gialli, verdi, arancioni. Lo scenario si chiude. Buona fortuna. Io ho scritto su un personaggio semireale che viene a vedere uno spettacolo che ho fatto io. Ok. E lo spettacolo è reale? Sì. Che ho fatto, sì. La sceneggiatura? Sì. Vale. Quando le luci in sala si accendono, gli attori si inchinano, godendosi gli applausi del pubblico. Mara non muove le mani. Sta pensando, non sappiamo bene a cosa. Sotto la musica effervescente del finale, sotto gli applausi incessanti, le urla, i bravi, Mara fissa un punto vuoto sul fondo scena con uno sguardo misto tra il confuso, l'inquieto, il nauseato forse. Raggiunge in silenzio il foyer con le sue 2 amiche nonché colleghe. Lì trova altre colleghe. Allora lei accenna un sorriso, non proferisce parola. Saluta un paio di critici, si dice stanca e va verso la metro. Si infastidisce all'idea di non trovare un posto a sedere. Non solo ha visto uno spettacolo sugli anni '80 che non l'ha convinta, probabilmente e che probabilmente dovrà recensire. È stanca e non ha dove sedersi. Arriva a casa, si concede uno spuntino prima di andare a dormire, fa tutto il più silente possibile per non svegliare suo marito che dorme. L'indomani si sveglia, al mattino ha una riunione che l'aspetta. Mentre si dirige in metro, Mara ripensa a quello spettacolo, ma non per il testo, per una canzone che ha risentito dopo tanto tempo. Forse a qualcosa è servito. Sfila il telefono dalla tasca, apre Spotify e rimette Miami dei CCCP. Tra San Babile e Duomo si catapulta in un'epoca che non può dire di aver vissuto a pieno, ma che la segna abbastanza da farle perdere la fermata. Trafilata raggiunge il collega al caffè dove dovevano incontrarsi. Non è in ritardo, entrambi sono in anticipo. Contro le sue aspettative inizia la riunione citando proprio lo spettacolo che ha visto la sera prima. Un potpourri di kitsch fatto piuttosto male, un teatro vecchio, morto. Eppure con la coda dell'ipotalamo continua a canticchiare un'erezione triste e sorride in modo quasi infantile alle parole della canzone. Mara è una donna di mezza età, con i capelli tinti, non è troppo alta, si veste alla sua moda e va spesso a teatro. Non sempre per volontà sua, ma per lavoro. Le piace il suo lavoro, il teatro. Non sempre però, soprattutto quando a suo criterio reputa essere brutto. E io ho scritto di uno spettacolo di cui ho fatto la regia. Okay. Moreno è il papà di Ilaria. Il 25 febbraio 2024 Moreno va a vedere lo studio scenico del monologo in cui recita la figlia. L'istrionica è il titolo. Lo spettacolo parla di come la generazione dei 25-30enni di oggi si senta stanca, persa e senza speranza. Ilaria ha 26 anni e il personaggio che interpreta non è un vero e proprio personaggio, perché tanto di quello che dice e racconta è una manipolazione del suo vissuto personale. Moreno fa il camionista, ha 3 figlie femmine, vive a Brescia e sostiene Ilaria andando a vedere ogni suo debutto.
Anche questa volta, al termine dell'opera, Moreno si sente orgoglioso sentendo il pubblico che applaude la figlia, ma dentro di lui qualcosa si muove. È triste e confuso perché ha odiato questo spettacolo. Si è sentito offeso e amareggiato dagli attacchi che il personaggio, sua figlia, ha fatto alla sua generazione. Ilaria dice che gli è stato consegnato un mondo in cui è impossibile fare delle rivoluzioni, in cui non c'è spazio per affermarsi e per diventare adulti. Moreno guida per tornare a casa, è silenzioso, c'è traffico. Gli risuonano nella mente quelle parole, una credine calcificata nel fallimento. Si sente un po' tradito. Pierangela, la mamma di Ilaria, prepara la cena. Moreno mangia e insieme condividono le paure. Dov'è messo l'altra pagina? Scusate. E insieme condividono le paure che hanno nei confronti della loro figlia più giovane, che ha voluto intraprendere una carriera così difficile. Però è proprio brava. Dopo aver guardato un po' di televisione, portato fuori i cani, Moreno si mette a letto. Legge un articolo sul Corriere Online che parla del caro affitti per gli studenti a Milano e poi si addormenta di sasso. Lo spettacolo è un vecchio spettacolo che ho fatto 3 anni fa, di cui ho fatto la regia, si chiamava Vaudeville ed è uno spettacolo comico in cui ho lavorato con delle attrici e degli attori comici che fanno cabaret, stand-up, ed era una riscrittura di farse di Labiche. Il mio personaggio si chiama Carlo Rampoldi, ha 55 anni, è un giornalista politico molto rigoroso, serio, un uomo molto affascinante, progressista, è anche laureato in sociologia e scienze politiche e ha una cattedra in scienze politiche. Viene invitato spesso come opinionista TV nei talk show. Ha una grande passione per il vecchio cinema d'autore, soprattutto Bergman. Ma la sua vera passione giovanile era il tennis. Ancora continua a giocare a tennis a livello amatoriale. Da giovane aveva cominciato a livello professionale, poi si era fatto male al ginocchio e non aveva più potuto proseguire. E quindi ha sempre coltivato questo sogno di diventare un grande campione di tennis. Attualmente è un grande ammiratore di Sinner. Da 3 anni sta con Nina Sereni, di 38 anni, che è una dottoressa dell'università, sua ex allieva, quindi un po' più giovane di lui, abbastanza più giovane di lui. Convivono, tutto scorre bene, assieme guardano i film di Bergman su Mubi. Lei è accanto a lui sempre sul divano quando c'è Sinner che gioca in TV. Lei lo aiuta quando lui è preoccupato che si deve preparare per questi dibattiti televisivi, insomma, in cui deve contrastare soprattutto i politici, diciamo, di destra e di estrema destra, insomma tutto scorre bene. Un giorno a Carlo regalano 2 biglietti per andare a vedere Vaudeville, il mio spettacolo. Durante lo spettacolo Nina ride per tutto il tempo, si diverte molto, si rilassa, e lui invece lo spettacolo lo detesta, lo trova superficiale, si innervosisce sempre di più, lo trova troppo mainstream, troppo frivolo. Quando gli attori scendono in platea per interagire con il pubblico, provano a prenderlo, lui si imbarazza, si innervosisce. Propone a lei di alzarsi prima e andare via. Lei naturalmente invece si rifiuta, continua a ridere, a divertirsi. Tornano a casa, Carlo fa una scenataccia, urla con lei, probabilmente per la prima volta, le dice con tutti i problemi del mondo, in questo momento della Terra, il riscaldamento globale, eccetera, eccetera, come puoi apprezzare una robaccia simile? E lei fa una pausa e poi gli risponde solo una frase: tu sei sempre stato pesante come un ferro da stiro. E se ne va.
Lui resta solo di notte e qua ho due opzioni. Nello sgabuzzino va a prendere un ferro da stiro e poi dalla libreria un volume enorme di un saggio su Bergman. Però potrebbe anche essere interessante che col ferro da stiro distrugge la sua racchetta da tennis. Questo è uno spettacolo vero che ho visto da spettatore, ma il personaggio è inventato. Ok. È una lettera alla cortese attenzione della direzione dell'agenzia di comunicazione Crazy Ideas, che non esiste. Egregio signor direttore, gentili consiglieri, con la presente rassegno irrevocabilmente le mie dimissioni dal ruolo di Art Director presso la vostra agenzia. Ieri sera sono stata a teatro, cosa che faccio molto di rado. Ho visto lo spettacolo Teatro Delusio della compagnia berlinese Familie Flötz. È stata un'esperienza sconvolgente. In meno di 2 ore ho percepito sensazioni 1000 volte più intense di quelle accumulate in 10 anni di lavoro con voi. E sapete perché? Lo spettacolo raccontava tante piccole storie, personaggi, avvenimenti, emozioni e l'ha fatto senza usare neanche una parola. Gli attori indossavano delle maschere e dicevano tutto col corpo. Dopo anni di lavoro con le parole, tante, troppe, svuotate di significato, credo di aver bisogno di un sano e necessario silenzio. Siate dunque così gentili da lasciarmi in pace. Sono certa che non faticherete a trovare qualcun altro a cui dare il mio stipendio e che avrà senza dubbio tante interessanti parole da produrre perché qualcun altro le consumi. Le presenti dimissioni sono da considerarsi con effetto immediato. Distinti saluti, Lucia Casagrande. Bueno, han leído todos, ¿verdad? Hanno letto tutti? Sí, muy bien, muy buenos, muy buenos. Realmente es un material súper interesante. Me parece, a ver, varias cosas. Por un lado, me resulta a mí interesante como disparador, o sea, empezar a pensar nosotros como artistas, siempre lo más difícil es por dónde empezamos, ¿no? A pensar una obra. Y a veces la tendencia es a pensar, bueno, ¿qué sucede en el escenario? Quizás corrernos un poco del lugar y pensar qué sucede en las vidas de los espectadores es un buen punto de partida para crear algo nuevo. Allora, bisogna iniziare anche a pensare come degli artisti e quindi la parte più interessante è da dove inizio, che cosa succede. E un buon punto di partenza è partire dalla vita degli spettatori, dei nostri protagonisti. Creo que también pensar en los espectadores nos hace pensar en lo diversos, en los diferentes que son esos espectadores. O sea, muchas veces cuando uno piensa en un público de teatro tiende a pensar en algo homogéneo, en algo idéntico y después empieza a darse cuenta que el público es una invención, es una construcción también. Degli spettatori non sono tutti uguali, non è un gruppo omogeneo, sono tutti molto diversi, bisogna tenerlo in conto. A mí una de las cosas que me pasó personalmente es que cuando estábamos haciendo una investigación en Buenos Aires para las películas estas sobre el público, empecé a preguntar en los teatros quiénes son las personas que van a ver las obras de teatro y nadie lo sabía. O sea, te podían dar cifras, género, cantidades, pero nadie sabía exactamente por qué la gente va a ver una obra de teatro, qué le sucede con eso que ve. Quando abbiamo cominciato a fare delle ricerche a Buenos Aires per uno dei nostri film, abbiamo cominciato a capire qual era il nostro pubblico, però nessuno sapeva darci delle informazioni sul genere, sull'età. A mí también me parece que es muy interesante pensar también cuál es un poco la dimensión social y política de la idea de ser espectador o ser protagonista. O sea, en qué medida somos espectadores de lo que está pasando en el mundo o en qué medida podemos ser protagonistas de ciertas transformaciones. Anche interessante dal punto di vista sociale e politico quanto noi siamo spettatori di quello che succede socialmente e quanto in realtà abbiamo una parte attiva. Pero sobre todo como creadores me parece que el público es un campo ficcional muy interesante que quizás todavía no está tan explorado.
il pubblico può essere un strumento per il teatro molto interessante che non viene utilizzato granché. A mí me parece, no sé si alguien estuvo, hace 2 años hicimos otra masterclass aquí en Milano, y hicimos un ejercicio que consistía en ir a observar gente en la calle e intentar imaginar cuál era la vida de esas personas. 2 anni fa, sempre qui a Milano, abbiamo fatto un esercizio che consisteva nell'andare fuori, in strada, e osservare le persone e cercare di capire alcune delle loro caratteristiche. Para mí siempre es como muy inspirador esto de observar gente que a veces está observando otra cosa, especialmente si pensamos en un público de teatro, qué le está sucediendo durante el momento de la representación. Me parece que es como muy atractivo proyectar nuestra imaginación en ellos. È anche interessante osservare le persone quando osservano qualcos'altro, per quello ad esempio il film delle persone che noi osserviamo le persone mentre guardano un film. È una proiezione molto interessante. Y creo que además nos corre del lugar que a veces es un poco bloqueante en teatro, que es imaginar el escenario, ¿no? O sea, imaginar el escenario es a veces como el peor punto de partida para imaginar qué queremos que suceda ahí arriba. A veces es mucho más interesante pensar qué sucede afuera, qué sucede abajo del escenario. A volte è molto limitante concentrarsi solo su quello che succede sul palco scenico, ma è bello immaginarsi di quello che succede fuori. Bien, pero dicho esto ahora me voy a contradecir y vamos a pensar qué puede suceder arriba del escenario. Ora mi contraddirò, però adesso dobbiamo pensare a cosa succede sul palco. Entonces, me gustaría proponerles una segunda parte de este ejercicio, Vorrei proporre una seconda parte di questo esercizio, que es que se junten en grupos, en 3 grupos distintos, che farete in gruppi, in tre gruppi diversi, y que tome cada grupo uno de estos espectadores o espectadoras que han surgido hasta ahora e ogni gruppo sceglierà un solo spettatore dei vostri lavori y piensen qué obra de teatro podríamos hacer sobre la vida, sobre la experiencia de estos espectadores. Puede estar relacionado a la obra de teatro que han desarrollado o no, pero ahora sí estaríamos pensando en una estructura más teatral. quindi pensare all'opera da legare a questo spettatore, che può essere quella del suo racconto oppure può essere un'altra opera. O sea, la idea es que ahora sí cada uno piense, cada uno de estos grupos piense en uno de estos espectadores como el protagonista de una obra de teatro. Quindi bisogna immaginarsi uno di questi spettatori come il protagonista di un'opera di teatro. E idealmente que esa obra de teatro incluya también la obra que este espectador ha ido a ver. E quest'opera deve includere anche l'opera che lo spettatore andrà a vedere. Entonces tendríamos 2 obras de teatro, la obra de teatro que este espectador ha visto y la obra de teatro sobre este espectador. Quindi avremo 2 opere, quella con il protagonista lo spettatore e l'opera che lo spettatore va a vedere. Como vamos a trabajar en grupos, pueden elegir un personaje central, pero quizás incorporar a algunos de los otros personajes que han aparecido como personajes secundarios. Il protagonista è uno, però si possono anche includere anche gli altri personaggi degli altri racconti. ¿Se entiende más o menos cómo sería la dinámica? Buenísimo. Si capisce più o meno come andrete a lavorare, sì che... Entonces, vamos a ¿cuántos somos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Sí, hagamos 3 grupos, aunque no sea exactamente del mismo número, y tomémonos un tiempo también. Pensemos ideas, yo voy a ir yendo también a cada grupo y luego cada grupo va a presentar cómo podría ser esto. Digamos que lo que intentaremos es tener como una especie de sinopsis de cómo podría ser esa obra de teatro. No es necesario que sea el desarrollo de la obra de teatro, sino algo parecido a lo que ya han escrito hasta ahora. Una página, algo breve, donde se cuente más o menos cómo sería esa obra de teatro. ¿De acuerdo? No. Scusate. Allora ci andiamo in 3 gruppi, non bisogna proprio scrivere tutta l'opera, basta la sinopsi, quindi l'idea generale, e basta una pagina e mentre lavorate lui verrà ad aiutarvi a darvi dei consigli.
Me resultó también muy interesante cómo en muchos trabajos aparecen como estos preconceptos que la gente suele tener sobre el teatro. Es incomprensible, es superficial, es aburrido, hay gente desnuda todo el tiempo. O sea, como que hay algo de esa imagen que los demás tienen sobre el teatro que evidentemente circula en la gente. È anche interessante trovare i pregiudizi che le persone hanno sul teatro, ad esempio come veniva rappresentata la nudità, e quindi sì, rompere questi pregiudizi. Bien, entonces, pueden formar los grupos como quieran. No hay ninguna obligación de hacer como están sentados. Sí. Una pregunta, no? Non ho capito, la opera dello spettatore la deve sia vedere come spettatore sia agire come attore, non ho capito questo. Cosa stehen como el espectador, la spettatore Sí. No es la misma. No, en realidad lo que vamos a hacer es una descripción de una obra de teatro donde el protagonista es alguno de los espectadores que ustedes han inventado. Sí. Sì, la descrizione di un'opera di teatro. Sí, no, perfetto. Entonces, claro, la otra obra de teatro, la obra de teatro que el espectador ha ido a ver, puede aparecer como un elemento de la trama, pero en realidad la obra más importante es lo que le pasa a este espectador. Puede ser que sea una obra de teatro tradicional, una obra de sala, o puede ser que sea una obra mucho más experimental. Sì, magari forse, no, scusami, ti ho interrotto, ma sbagliato. No, tranquilla. Allora, l'opera più importante è quella con il protagonista lo spettatore, invece l'opera che dobbiamo vedere, però bisogna concentrarsi appunto sull'opera generale. ¿Se entiende? ¿Sí? Más o menos, sí. Vamos a hacer una cosa, scusami. Vamos a frenar aquí y vamos a presentar lo que haya ya listo, ¿ok? Ok, vamos a presentar... Ok, bueno, ¿cómo fue? ¿Fácil? ¿Difícil? Difícil. Ok, bien. Bueno, vamos a empezar. ¿Quién quiere comenzar de este grupo a contarnos cuál es la obra que pensaron? Allora, abbiamo intanto scelto la sua storia, Sì. quindi giusto lo ridico per ricordare, è la storia del sindaco non rieletto che va a vedere uno spettacolo e i cittadini protestano questo spettacolo perché non rappresentava quello che è stata questa battaglia di Pavia, quindi insomma perché denunciava la guerra e quindi cercava in qualche modo di renderla negativa e non etica. La nostra idea è quella di mettere in scena lo spettacolo che i cittadini fanno di contro, cioè decidono che non andava fatto così e quindi mettono in scena la loro idea di spettacolo facendo un preambolo sulla storia del sindaco. Quindi il sindaco è un fantoccio che loro muovono in scena e tutto comincia con un piccolo video fatto con il cellulare di nascosto pezzettino dello spettacolo, quello che ha lasciato mettere in scena il sindaco, di questa donna che si muove nuda, non lo so che cosa fa. E a un certo punto si smette e c'è il fantoccio del sindaco nel suo ufficio che viene sedotto da questo drammaturgo straniero per farsi dare i soldi per scrivere lo spettacolo. Allora i cittadini arrivano e raccontano come lo hanno contestato. Il fantoccio è un fantoccio, quindi non fa niente, e quindi decidono tra di loro come mettere in scena questa battaglia di Pavia. E quindi, cioè questo è il giorno dopo, scusate però. No. Esce tutto il fantoccio, se ne va e c'è la ricostruzione storica, quindi tutti vestiti, i cavalli, la lance, non so che età siamo. Vabbè, 1500 chiaramente, e il
Qui non abbiamo bene ancora capito come, ma deve succedere qualcosa di brutto, cioè che loro o veramente si fanno la guerra, quindi succede una disgrazia, ci si fa male davvero, no? Cioè, o loro sentono talmente reale questa battaglia che la fanno davvero y qualcuno si fa male. E più o meno siamo arrivati qua. Ok, pero me resulta muy interesante, es un poco, bueno, como si comenzara como una obra muy experimental y luego se vuelve súper tradicional, como si la tradición vence de alguna forma, porque me resulta interesante esto de que empieza el espectáculo y a través del video vos ves cómo iba a ser esta obra muy experimental de la mujer desnuda, bailando y toda la reinterpretación de la batalla, ¿no? No sé si quieres ir traduciendo o se... È molto interessante come inizia come un'opera sperimentale e dopo però diventa un'opera tradizionale. Tradizionale in un senso, sì. E come inizia con un video che mostra questa donna che mostra la battaglia. Sí, claro, como que la sensación es que uno está preparado para ver algo muy contemporáneo, muy experimental, y de pronto el pueblo decide que no, que hay que hacer la batalla. Me parece muy interesante. Y pensaron un poco más qué es eso que puede suceder durante la verdadera reconstrucción de la batalla. ¿Hay alguna idea sobre eso? Pensavamo che qualcuno si fa male, vero? E muore, però con il dubbio negli spettatori veri. Sì, sì, si è real o no. Davvero o si è fatto veramente male qualcuno? Sì, forse perché non sono davvero attori, quindi non lo so. Qualcuno ha un'arma di fuoco in mano, vecchia, e non la sa utilizzare davvero, quindi spara senza volerlo qualcuno e l'altro dice ma hai ucciso il mio fratello, e quindi comincia davvero la battaglia reale, no? Con le armi usate no per uccidere. Però sì. Bisogna capire questo, cosa succede in questo, cioè da dove arriva questo odio, perché poi da qualche parte che sembra inizialmente che loro siano in gruppo, siano comunità, eccetera, quindi se arriva a questa escalation finale bisogna capire da dove arriva questo odio, un odio già covato dentro la comunità oppure no. Come se la rappresentazione realistica della violenza porta a una violenza. Sí, eso es muy interesante. Hay algo de cómo la representación de la violencia puede generar violencia que se vuelve muy, muy atractivo. Está muy bueno como idea. Me gusta también, me imagino que esto no sería en un teatro, sería en un site específico o algo así, ¿no? Como para... Pensemos en grande, pensemos en grande. Sì, infatti c'è un castello lì, Sì. Cioè perché la battaglia è caduta fuori dalla città, Ok. è un parco chiuso per delle mura e quindi ci sono degli spazi e infatti da quello che so un gruppo di ricerca storica locale vuole fare una ricostruzione vera della battaglia, no? Che secondo me non è la cosa più interessante, ma claro. fanno sempre, quindi questo. Pero me parece interesante justamente eso, que uno vaya a ese lugar, se encuentre con algo que diga, ah, qué teatro experimental, contemporáneo, y de pronto eso es, no, todo esto es una mierda, ahora vamos a hacer la batalla como Dios manda, y hay algo de esa operación que me parece interesante. ¿Qué piensan los otros grupos sobre este proyecto? ¿Cómo podemos ayudar con ideas? ¿Alguna sugerencia? Che magari è una rappresentazione fatta per la gente del posto, che va appunto proprio nel luogo che descriveva prima il ragazzo di ricostruzione, no, della guerra, e assistono allo spettacolo fatto dai cittadini e non sanno che è reale alla fine, perché alla fine realmente iniziano a combattere, a farsi male, e quindi c'è il pubblico che diciamo ha come presupposto che sia tutto finto, però lo vede molto vero, quindi magari una cosa del genere.
Non so se è un finale. Il pubblico può essere attaccato. Sí, eso es interesante, claro. Claro, pero está bien porque además, claro, ya nadie sabe, como si siempre hubiera otra capa detrás, ¿no? Y el público está... Es interesante, sí. Atacar al público puede ser una buena idea. No fue mi idea, el problema es de ustedes, lo dijo él. Bien, muy bien. Bueno, necesitamos muchos euros para producirla porque es una obra grande, pero me gusta mucho la idea, me parece muy interesante. Più soldi. Sembra un'idea molto interessante. Sì, muy interesante, muy interesante. A me è venuta in mente la vita e quindi la rappresentazione un po' della vita, no? Perché, cioè di come poi, diciamo, questo intreccio di protagonisti che fanno parte della storia ma nello stesso tempo sono se stessi, in qualche modo è una rappresentazione simbolica ma non solo. Anche questo tema della memoria, di come la memoria storica possa essere portata nel presente anche rispetto a una lettura della realtà, per esempio politica attuale. También creo que sería muy interesante si uno sigue pensando en esa idea casi como si fuera una especie de catálogo o enciclopedia de posibles representaciones de un hecho violento, ¿no? Porque ustedes también pueden tomar solamente estos dos, el que iba a ser el síndaco más experimental y la versión más tradicional, o podrían tener como 10 opciones diversas de cómo representar la batalla de Pavía. Eso también es interesante, ¿no? Como si fuera con una forma era esta, la del síndaco con la mujer desnuda, otra forma es representar la batalla con la gente real, otra forma es, no sé, historiadores hablando sobre eso, o sea, hay formas infinitas de representarlo, eso también puede ser interesante dentro de una obra de teatro. Che ci sono, per esempio, molto famosi gli Erazzi, che sono a Napoli, e che sono davvero belli, sono molto teatrali anche da vedere. Quindi sì, cioè anche le rappresentazioni pittoriche di questo avvenimento, ci sono anche, credo, lo so perché sto facendo, ho fatto la ricerca su questo, e ci sono anche dei diari, dei pavesi che stavano dentro la città maestra cadetta della battaglia che hanno stato durante i 4 mesi prima dell'assedio. Quindi sì, è molto bello perché è una domanda che io mi faccio spesso, che è come raccontare la storia, no? Come raccontare la storia, che è molto, molto complessa, si può raccontare con una donna nuda, no? Che balla anche, no? Ma anche, cioè perché è un'operazione molto delicata sull'immaginario di una collettività. Claro. E quindi sì, i limiti anche di che cosa si può raccontare, che tanto si può trasformare, non modificare, molto, molto difficile anche. Sì. Questo. Io ho pensato, mi è venuto in mente l'esperimento di Stanford, forse conoscete, all'università di Stanford hanno ricreato come fiction, hanno un carcere. Sì. Il ruolo del prigioniero o del secondino, e nel giro di pochissimi giorni la cosa è degenerata perché tutti i partecipanti si sono talmente immedesimati nei loro ruoli che è subito scattata una dinamica di violenza molto molto grave. E ho pensato alla stessa cosa, cioè ai partecipanti, al pubblico, agli spettatori, ai veri cittadini di Pavia a cui viene proposto magari di inscenare questa battaglia, che loro sentono anche profondamente perché è una cosa che riguarda la loro storia, la loro cittadinanza, e quando dicevate che magari succede qualcosa di brutto io ho proprio pensato che potrebbe degenerare in quel modo, cioè che il gioco di ruolo va oltre il gioco. Sì, perché sì, se coinvolgi i cittadini stessi anche facendogli come una domanda, vabbè, li porti con te e quindi allora si sentono coinvolti, allora li porti dentro a combattere veramente, allora lì cosa può succedere? Sì. E tra l'altro coinvolgi delle persone che non hanno
l'esperienza professionale di chi fa della fiction, Claro. come è successo con gli studenti, no? Che non erano attori, quindi anche solo l'esperienza di recitare qualcosa, se non l'hai mai fatto, può essere molto sconvolgente. A me vengono in mente, non so perché, i campus, che sono questi figure grossissime di diavoli che vengono interpretate da persone durante il carnevale, e in Alto Adige ma anche in Friuli fanno veramente paura, cioè tu vedi queste figure che ti arrivano e che ti picchiano, davvero, e quindi tu all'inizio fai e poi fai hai veramente paura, quindi sei veramente in quella cosa lì, quindi da spettatore magari poi inizi anche a reagire veramente, claro. Cioè, non lo so. È un momento di carnevale. È un momento di carnevale. Le regole vengono meno. Sì. È molto interessante eso. Quello che hai detto sul carnevale, sì, perché giustamente le posizioni sociali si invertono, no? E la guerra è un tempo di carnevale, è un tempo negativo di carnevale, perché nel carnevale tu puoi fare quello che vuoi, diciamo, no? Questo più o meno. E quindi nella guerra spesso, in passato ma anche adesso, le persone lasciano liberi questi, non so come chiamarli, no? Questi impulsi, questi, no? Di distruzione anche, no? Che sono parte anche della natura umana in realtà. Quindi sì, è un tempo di carnavale negativo, ma è un tempo di carnavale. Bien, muy bien. Pasamos al segundo gruppo, por favor. Sì, allora noi abbiamo unito i personaggi della sua storia, quindi questo gruppo di amici operatori teatrali, con Alice, che è diventata comunque anche lei un'operatrice teatrale, perché non è più un'illustratrice ma è una scenografa. Perfetto. Quindi nella nostra opera questa giovane compagnia emergente prende una birra con Alice, una collega scenografa che ha visto lo spettacolo con loro. Alice è una scenografa, gli altri sono Peppe, un regista, Dario, un drammaturgo, Alex, un sound designer. E lo spettacolo che hanno visto è Panorama dei Motus in Triennale a Milano, e in cui lo spettacolo parla delle esperienze di vita, in cui gli attori in scena mettono in scena le esperienze di vita dei loro colleghi. Ok. Durante questa birra, che stanno prendendo insieme questa birra, Alice parla del fatto che lei è stata disturbata dalla scena in cui un'attrice ballava nuda e l'ha considerata come un'oggettificazione non necessaria del corpo femminile ai fini della storia. Mentre invece d'altro canto ci sono Peppe, Dario e Alex che invece hanno notato che quella scena avesse una grande potenza simbolica attraverso appunto quel corpo che era interamente ricoperto di parole che sembravano un manifesto. Dopodiché, dopo questa birra in cui loro hanno discusso dello spettacolo, prendono la metro tutti quanti insieme e rimangono in silenzio, sono pensierosi e iniziano a un certo punto autonomamente a guardare tutti i corpi presenti sulla metro. Quindi ogni volta che sale qualcuno, ogni volta che qualcuno si siede, cioè, insomma, iniziano a guardarsi attorno e iniziano proprio ad analizzare i corpi delle persone intorno a loro e chiedendosi cosa ogni corpo porti, quali storie possa raccontare e cosa ci sia di interessante, comunque facendo una scansione di questi corpi. Dopodiché Alice, quando arriva a casa, inizia a disegnare, ma non riesce a disegnare più scenografie perché è ossessionata da questi corpi, quindi l'unica cosa che riesce a disegnare sono corpi, quindi non più spazi. Ok.
Interesante. ¿Y esta obra de Motus es una obra verdadera? ¿Es una obra que existe o es una obra inventada? Es una obra verdadera, ok. Y es una obra que habla además de las experiencias de la gente de teatro. Sì, cioè me ne sono ricordata dopo. Está bueno eso también, porque es como de nuevo un juego barroco de espejos de gente de teatro que fue a ver una obra sobre gente de teatro, ¿verdad? Sì, cioè di un gruppo ristretto, sì, però in realtà il focus era sul fatto che era una compagnia formata da persone che in vari modi erano emarginate socialmente e quindi portava la loro esperienza all'interno di questa compagnia e diciamo i vari attori si scambiavano le storie, quindi non c'era un attore che raccontava della sua storia, ma molto spesso raccontava la storia del collega, però erano tutte storie cioè, che avevano una grande forza proprio politica, sociale, storica. Pero ok, bien, muy bien. ¿Qué podemos los otros grupos sugerir, aportar? Ma solo perché non so se ho capito bene, quindi lo spettacolo vostro inizia con loro alla birra, poi c'è la scena della metro? Sì. Ok, quindi due luoghi, diciamo, birra e metro, giusto? Sì. Ok. E finisce con Alice alla cassa. Questo è il disegno. Sono 3 momenti diversi. Quindi mi sembra un po' molto realistico, quasi potrebbe essere un film. No, è suggerimento, no? Sì. Sì, proprio, cioè, sono sicuramente, cioè sono scene molto realistiche di vita quotidiana, quindi effettivamente sì, ha senso. Un'altra cosa? Ma forse per arricchire si potrebbe, come la scenografa, no? Inizia a disegnare corpi individualmente in maniera più dettagliata anche per gli altri 3 personaggi, come cambia il loro rapporto anche col loro corpo, magari, cioè andare a precisare come un cambio, una qualità diversa anche per il regista, per il drammaturgo, per cos'è lo sound designer? Sì. Per ognuno avere come una luce, uno sguardo individuale, no? Più che vedono genericamente i corpi nella metro, no? Sí, a mí me daba la sensación de que, a ver, quizás es un poco difícil de elaborarlo en el momento, pero hay algo como de esta metateatralidad de ir a ver una obra sobre un grupo de teatro que habla sobre los cuerpos o que de alguna forma tematiza los cuerpos. Me parece muy interesante que la problemática de la obra sean los cuerpos. Estoy de acuerdo que quizás hay algo de la transformación de los cuerpos de todos que puede ser interesante pensar cómo se realizaría, qué sucedería con esa transformación. No sé si se entiende o hacemos la traducción. Allora, è molto interessante come questo gruppo di teatro comincia a riflettere sui corpi delle altre persone e anche sul loro corpo, e quindi come tema da sfruttare, da un attimo indagare, è molto interessante. La trasformazione del corpo. Perdona, yo creo que más que como una película lo pensaría como muchas obras de teatro dentro del teatro. O sea, eso me parece más interesante, como si el teatro siempre fuera, es como un gran zoom out y siempre hubiera más teatro, teatro, teatro y fueran transformándose las cosas que vemos. Più che come un film lo immagina come delle opere di teatro in sequenza, come opere di teatro in sequenza. Exacto. Un'opera dentro l'altra, un'opera dentro l'altra. Sí,
Sí, sí, sí, sí. Sí, porque creo que hay algo de lo que ustedes están planteando que tiene que ver mucho con la materia de lo teatral, que son los cuerpos vivos en escena, además, que eso no lo puede tener ni el cine ni la literatura, y hay algo de esa idea de los cuerpos vivos que se van transformando y que van hablando de su experiencia, que me parece muy, muy teatral. Coincido en que quizás es interesante, más que definir personajes como Aliche y el realizador y el director y demás, quizás que esos personajes también puedan ser más fluidos, que no sean tan fijos. Si immagina più non tanto dei personaggi definiti, ma più fluidi, che cambiano, che si trasformano. Sì. Personaggi sono fluidi. Sì. Yo había pensado, escuchando la narración, Forse è meglio se lo dici in italiano. Perché... cioè è un problema davvero. Avevo pensato, si devo fare questo switch mentale, avevo pensato forse che per esempio c'era questa opera che parlava dei corpi, no? E dopo questi operatori, persone vicini al teatro che vanno a vederla e dopo cioè c'è un altro e questo che vanno a vedere, questa conversazione, posso andare in metro, diventa un'altra opera per altri gruppi di attori, no? Che vanno a vedere un'opera che parla sul corpo, no? E dopo questo diventa un'altra opera per altri, quindi è una all'infinito, no? Quindi avevo questa idea cuando hai parlato tú di questo. Sí, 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 absolutamente. A eso me refería con el zoom out de siempre hay infinitas obras de teatro para otra gente que va a ver una obra de teatro, que va a ver otra obra de teatro dentro de una obra de teatro. E anche se fanno le stesse cose ci sono delle variazioni, quindi quello sarebbe la cosa più interessante. Cioè perché uno può dire sto guardando sempre, perché c'è una cosa lì molto, molto carina con quello della ripetizione, e che non si può ripetere davvero una cosa, cioè non si può fare lo stesso gesto che hai fatto già, è molto difficile rifarlo uguale al 100%, quindi questo di mettere in scena sempre la stessa cosa, forse con un altro gruppo di attori, no? Sempre nuovo diciamo, ma che alla fine c'è una variazione, forse impercettibile, no? Ma lì è più un sguardo sui piccoli dettagli, diciamo, no? Ma questo era solo quello che volevo dire, niente. Secondo me potrebbe essere interessante anche visivamente indagare la questione corpo in scena presente e corpo disegnato, e quindi capire anche che tipo di rapporto in questo gioco di scatole cinesi ci potrebbe essere rispetto a questa evoluzione, partire magari da un corpo lì presente nel qui ora, poi magari video, poi magari fotografia, poi cioè creare una sorta di sviluppo visivo anche. Está bueno eso, claro, como distintos formatos en los cuales el cuerpo es presentado en escena. Está muy bien, está bueno, muy bien. Bueno, tenemos que pasar al tercer grupo porque nos estamos quedando sin tiempo. Allora, noi siamo partiti dalla storia di Roberto, che era quella del giornalista. Sì. Però in realtà abbiamo fatto una commissione rispetto a tutte le nostre idee e ci siamo concentrati sul tema dell'immortalità in un certo senso. Quindi abbiamo costruito una struttura per cui all'inizio si presentano 3 relazioni, che sono quella tra Roberto e la compagna, tra il padre e una figlia e la storia di una critica. Questi 5 personaggi casualmente si incontrano in un talk show che è presentato dalla critica, in cui viene intervistato il pubblico generalista sulla questione di come si sta allungando la vita, di come è possibile raggiungere l'immortalità adesso anche grazie all'intelligenza artificiale e tutte le varie cose. E dopodiché questi 5 personaggi ancora casualmente si ritrovano allo spettacolo di Spamalot che parla della ricerca del Sacro Graal. E quindi anche lì la ricerca dell'immortalità intesa in senso più tradizionale, medievale, eccetera, eccetera.
Sì, lo spettacolo è un musical Esatto. comedy, uno spettacolo Esatto. divertente. E quello che succede è che alla fine di questo spettacolo queste relazioni si rompono tutte in modi diversi e fanno sì che ognuno di questi personaggi ragioni su quello che potrebbe essere in un certo senso la propria ricerca di un proseguire la vita. Quindi Carlo decide di trasferire tutti i suoi dati genetici sulla propria personalità ad un computer in modo tale che il suo materiale possa essere riutilizzato nel tempo e si lascia con la compagna. La critica decide di cambiare lavoro e dedicare la sua vita a qualcosa di più, diciamo, in cui crede di più, e il padre e la figlia, che era anche l'attrice dello spettacolo che sono andati a vedere, il padre decide di trasmettere verbalmente la propria eredità alla figlia, quindi in questo senso più tradizionale. Le racconta delle cose che non le aveva mai detto prima. Bien, bien. Ok. ¿Y cómo se vería esto en escena? Diciamo che la drammaturgia procederebbe per scene alternando le varie relazioni, no? Quindi bisogna vedere prima la coppia, poi il padre e la figlia, poi si vede un pezzo dello spettacolo, io penso, in cui vediamo la figlia in scena. E sì. Non ne abbiamo parlato questo, però mi era venuto in mente, non è esclusa magari anche una forma simile a quello spettacolo di cui ci hai parlato, che avete fatto in Germania, quindi dove ci sono magari delle situazioni dislocate in uno spazio e non necessariamente lo spettatore le vede in ordine cronologico, ma può metterle insieme in un suo modo. Interessante. Sì. Gli abbiamo dato anche un titolo, il Santo Graal. Ok. Cerca del proprio Santo Graal. Está bueno, está muy bien, está muy bien. Sì, magari c'è anche tipo più attori interpretano diciamo, gli stessi personaggi però in punti delle relazioni diverse, quindi appunto se riprendendo questa struttura qua diciamo, dello spazio dove uno ricostruisce la sua storia, appunto magari in un determinato spazio avviene la rappresentazione dello spettacolo e in contemporanea nell'altro rivediamo la stessa figlia che da una parte di scena parlare col padre, come si ricostruisce in questo modo. Profesor Piccolo. Bien, muy bien. ¿Ideas sobre esto? Ok, voy yo entonces. No, está bien, me parece, está muy bueno cómo, me parece muy interesante la idea de la inmortalidad o de la vida, cómo transmitirla al futuro, porque también nuevamente tiene que ver con cómo se cuenta una vida, en definitiva. O sea, no podemos preservar la vida per se, pero podemos preservar de diversas maneras la experiencia humana. Entonces hay algo de eso, como de intentar diversas formas, desde formas muy tradicionales hasta la inteligencia artificial, qué sé yo, como distintas alternativas de cómo transmitir las vivencias al futuro, que me parece que está muy bueno. Cuando lo estaban contando, a mí también me aparecía un poco en la cabeza, más que una obra que estás mirando, es como algo espacializado de diversas estaciones, ¿no? Donde uno puede ir. Perdón, no sé si hace falta traducción. Traduzione? Sì. È molto bella l'idea dell'immortalità e come anche trasmettere anche la vita più avanti, quindi ci sono diversi modi, come abbiamo fatto l'esempio dell'intelligenza artificiale, e quindi anche interessante come raccontarla la vita, non solo trasmettere ma proprio il racconto della propria vita, e quindi non si immagina un'opera classica come stavamo parlando prima, quindi pubblico seduto in palco, ma appunto scene diverse, le stazioni diverse come la sua opera di Berlino. Sí, también no sé por qué me hizo recordar algo que no tiene nada que ver con lo que están hablando. No sé si conocen una obra que hizo Tino Segal, el director alemán, en el Guggenheim de Nueva York. Es una obra muy simple, porque Tino Segal es más artista visual que director de teatro, pero era una obra donde conocen el Guggenheim de Nueva York, bueno, esta rampa eterna. Vos entrabas al Guggenheim, empezabas a caminar por la rampa y venía un niño
niño de 6, 7 años y te empezaba a hablar, te hacía preguntas y conversaba con vos. Seguías caminando y de repente el niño se iba. De repente venía un adolescente, un teenager, y te empezaba a hablar, te contaba cosas de su vida, pero también te hacía preguntas y seguías caminando hasta que luego venía una persona madura, alguien más grande y terminabas con un viejo. Entonces había algo de ese recorrido donde además cada persona que venía te contaba un poco su historia, pero te hacía preguntas para que vos cuentes su historia también. C'è un'altra opera di Tino Sehgal, Tino Sehgal. Che è stata proposta a New York, in cui c'era questa rampa e il visitatore prima parlava con un bambino di circa 6 anni, il bambino gli raccontava la sua storia e faceva anche delle domande al visitatore. Continuava a salire questa rampa, incontra un adolescente, incontra un anziano, incontra anche persone comunque di altre età e sempre succedeva la stessa cosa, quindi raccontava la sua vita però allo stesso tempo chiedeva della vita anche dell'altra persona e quindi era interessante questo intreccio fra il racconto dell'altro e il racconto anche del visitatore stesso. Y si bien es una obra que claramente tiene que ver más con el paso del tiempo, también tiene que ver un poquitito con la inmortalidad, con esta circulación permanente de historias, porque además hay algo de ese dispositivo circular. Lo digo porque también puede ser algo súper simple, súper sencillo, muy barato para el pícolo, que con ideas así como muy sencillas, sin ningún dispositivo tecnológico, también uno puede descubrir algo muy poderoso e inclusive un rapporto muy particular entre el público, entre el espectador y el actor, porque claramente en esta obra no se sabía muy bien quién era el espectador y quién era el actor. A veces se te acercaba gente que no entendía si era parte de la obra o si era algún espectador que estaba un poco perdido. Quindi il tema del passaggio del tempo, dello scorrere del tempo, questa circolarità infinita è molto interessante, che può essere sviluppata anche in un modo abbastanza semplice e non troppo costoso. È anche molto interessante un po' esplorare il rapporto che c'è tra l'attore e il pubblico, perché a volte si mischiano, quindi tu non sai esattamente chi è l'attore e chi invece fa parte del pubblico, chi è lo spettatore. En un espectáculo como el de ustedes, a mí me daría ganas también que los espectadores tuvieran la posibilidad de dejar un poco sus propias historias, como si ustedes estuvieran construyendo una gran cápsula de tiempo que va a preservar las historias de ustedes o de los personajes, pero también de las personas que pueden participar en la obra. Quindi è anche interessante il fatto che gli spettatori possano lasciare le loro storie e è come una capsula del tempo, quindi che permarranno anche più avanti. Bueno, ya tenemos 3 obras para producir. Por supuesto, las voy a hacer yo con mi nombre, o sea, voy a robar estas ideas, es el objetivo de todo este encuentro, por supuesto. Así que dentro de 2 años estaremos aquí en el Piccolo para ver mis obras, mis 3 obras nuevas. Bueno, qué lástima que haya sido tan cortito el encuentro. Me hubiera dado ganas de hacer muchas más cosas, pero honestamente espero que también algo de estas reflexiones sobre el público, el espectador, cómo contar una historia, cómo se reinterpreta la historia también, el teatro dentro del teatro, son todas obsesiones que nosotros con nuestro grupo venimos desarrollando como podemos, con nuestras ideas limitadas en distintas obras. Ojalá que este intercambio de ideas sirva también para despertar posibles obras futuras. Per fare un riassunto, peccato che sia stato durato così poco perché sono uscite delle idee molto interessanti, sono stati anche esplorati dei temi interessanti come l'opera dentro un'altra opera e no sé, ¿puedes repetir un poco? Sí, bueno, la idea del paso del tiempo, la idea de cómo se cuenta nuevamente la historia. L'idea quindi del trascorrere del tempo, come raccontare le storie. La relación entre el público, qué significa ser espectador y qué significa ser protagonista. Cosa significa essere uno spettatore, cosa significa essere il protagonista, un attore. Son todas cosas que a mí me interesan mucho y que me gustaría mucho ver en obras realizadas también por ellos.
sono cose che mi interessano molto e mi piacerebbe vedere anche in opere realizzate da voi. Así que muchas gracias. Un placer. Y nos vemos la próxima vez, o en Buenos Aires. Muchas gracias.